I don't want your body, baby, I don't need your love Leone, a piazza Leone, 67, enzi il tavo Annette Annette, troverete un sacco di cose buone da mangiare Io mi ricrio tutte le volte che vengo qua, anche se sono a dieta Ma mangio lo stesso e me ne fotto È buonissimo, c'è musica dal vivo, il martedì ci siamo noi Gli altri giorni ci sono altri cantanti Musica dal vivo Una pazza, una pazza, una pazza, una pazza, una pazza Una pazza Ai Leone, piazza Leone, 67, grazie Manetta